Partezza, primo tratto Eccolo Tutto di traverso, pezzo finale Collegamento al secondo pezzo Eccolo Inizio del secondo pezzo Inizio del secondo pezzo Un po' di traverso Un po' di cima Di su, di cima Qui, Sartone Ma c'è qualcuno va Trasferimento Verso L'ultimo pezzo Il finale Qui bisogna allargarsi un po' Per prenderla Eccolo Allargarsi Chiudere Ponte Gandalf Su per Ponte Gandalf Nel pezzo ce n'è un'altra C'è un po' di C'è un po' di C'è un po' di C'è un po' di